aumentate al costo di guardia. Perché hai tentato di seppellire tuo fratello? Dovevo. Io? Io l'avevo vietato. Dovevo lo stesso. Era un ribelle e un traditore, tu lo sapevi. Era mio fratello. Sai la sorte assegnata a chi, chiunque esso sia, abbia tentato di rendergli gli onori funebri? Sì. E hai pensato che essere la figlia di Edipo, la figlia dell'orgoglio di Edipo, sia abbastanza per stare al di sopra della legge. La legge è fatta prima di tutto per te, Antigone. La legge è fatta prima di tutto per le figlie dei re. Se fossi stata una serva, intenta a lavare i piatti, appena saputo della sentenza, avrei asciugato l'acqua unta dalle braccia e col grembiule sarei uscita fuori a seppellire mio fratello. Se fossi stata una serva, saresti rimasta a casa, solo. Hai pensato che sei di stirpe reale, mia nipote e fidanzata di mio figlio Emone, e che io non oserei mandarti a morte. Vi sbagliate, al contrario, sono certa che mi condannerete a morte. L'orgoglio di Edipo. Tu sei l'orgoglio di Edipo. Sì, ora che l'ho ritrovato in fondo ai tuoi occhi ti credo. Tu devi aver pensato veramente che ti avrei mandato a morte. E a te, orgogliosa, questa è parsa la soluzione più logica. Anche per tuo padre io non dico la felicità. Tutte le disgrazie umane sono troppo poche. Tutto ciò che è umano vi disgusta in famiglia. Dovete sempre avere un faccia a faccia col destino e con la morte, e ammazzare vostro padre, e andare a letto con vostra madre, e venire a sapere tutto questo dopo, avidamente, parola per parola. Che bevanda, eh? Che bevanda, le parole che vi condannano, e come le si beve golosamente quando ci si chiama Edipo. O Antigone. Cosa più semplice dopo è cavarsi gli occhi e andare per strada per i propri figli a mendicare. E quei tempi sono finiti per Tebe. Tebe ha ora bisogno di un principe senza storia. Io, grazie a Dio, mi chiamo soltanto Creonte. Ho tutti e due i piedi ben piantati per terra, le mani ben sprofondate nelle tasche. E poiché sono re, ho deciso, con meno ambizione di tuo padre, di cercare di rendere l'ordine di questa città un po' meno assurdo, se è possibile. E questa non è neanche un'avventura, è un mestiere di tutti i giorni, e non sempre piacevole, come tutti i mestieri del resto. Ma poiché io sono qui per farlo, io lo farò. E se domani venisse un messaggero impolverato dal più profondo delle montagne ad annunciarmi che non è sicuro nemmeno della mia nascita, beh, io lo pregherei semplicemente di tornarsene da dove è venuto e non andrei a confrontare le date. I re hanno ben altro da fare che del patetico personale, mia cara figliuola. Io non ho nessuna intenzione di lasciarti morire per una questione politica. Perché il tuo Polinice, quest'ombra lacrimosa e tutto questo patetico che ti infiamma non è che un affare politico. Tu vali molto di più di tutto questo. Tu credi che non disgusti anche me? Quel corpo che imputridisce tra le mie guardie.
La sera, quando il vento viene dal mare, la puzza si sente fin qui nel palazzo. Ma non vado a chiudere la finestra, perché è necessario che tutta Tebe senta questo lezzo. È ignobile, e a te lo posso dire, solo a te. È bestiale, mostruosamente bestiale. Ma perché quei bruti che io governo comprendano, è necessario che il cadavere di Polinice appesti la città per un mese intero. Siete odioso. Sì, sono odioso. Un mestiere lo esige. Si può discutere se si deve o non si deve fare, ma se si fa, bisogna farlo così. Perché lo fate? Perché una mattina mi sono svegliato re di Tebe, e Dio solo sa che tutto avrei voluto essere nella mia vita, tranne che potente. Dovevate dire di no, allora. Avrei potuto, ma non mi è parso onesto e ho detto sì. Tanto peggio per voi, io non ho detto sì. È facile dire di no, anche se si deve morire. Non sempre. Ma tu immagini un mondo dove gli alberi avessero detto di no alla linfa, le bestie, gli animali avessero detto di no all'istinto della caccia e dell'amore. Le bestie, almeno loro, camminano sulla medesima strada, una dietro l'altra. E se una cade, le altre tirano avanti. E per quante se ne possano perdere, ne rimarrà sempre una di ogni specie, pronta a rialzarsi, a rifare figli e a riprendere la stessa strada con lo stesso coraggio. Che sogno, eh? Che bellezza per un re, le bestie! Sarebbe tutto molto più semplice. Tu mi disprezzi. Voi avete detto sì! Ma cerca almeno di capire! Io non devo capire! Io sono qui per dire no e per morire. È facile dire di no, ma a volte non si può dire di no. A volte la vita ci obbliga a dire sì, e chi dice sì deve sudare, deve rimboccarsi le maniche, deve agguantare la vita ed entrarci dentro fino ai gomiti. C'è bisogno anche di chi governi la barca. Fa acqua da tutte le parti la barca, è piena di crimini, di bestialità, di miseria, e il timone è lì che sballotta, e l'equipaggio non pensa che a saccheggiare la stiva, e gli ufficiali a prepararsi una comoda imbarcazione per portare in salvo le loro ossa. E il vento soffia, e l'albero scricchiola, e le vele sono ridotte a brandelli, e tutti quei bruti stanno per morire perché non pensano che alla loro pelle, alla loro preziosa pelle e ai loro piccoli e sporchi affari. Credi allora che sia il tempo di fare difficili? Di chiederti se devi dire sì o no? O se non dovrai pagare tutto questo troppo caro un giorno, o se potrai ancora essere un uomo dopo. Si afferra la barra di legno, si punta dritto verso la montagna d'acqua, si grida un ordine e si spara nel branco, nel mucchio, che non ha nome. È come l'onda che si è appena abbattuta davanti a te sul ponte, il vento che ti schiaffeggia e la cosa che cade nel mucchio. Quello non ha più nome. Forse era uno che ti aveva dato del fuoco per accendere una sigaretta il giorno prima. Sorridendo, non ha più nome. E anche tu che sei aggrappato alla barra non hai più nome. Soltanto la barca ha un nome. E la tempesta. Riesci a capirlo questo? Torna in camera tua. È facile dire di no, anche se si deve morire. Non c'è che da star fermi e attendere. Attendere per vivere, attendere per morire. È troppo vile. È un'invenzione degli uomini. Va ora.